e poi che a riguardar oltre mi diedi vidi genti alla riva d'un gran fiume per ch'io dissi maestro or mi concedi chi sappia quali sono e qual costume le fa di trapassar parersi pronte com'idi scerno per lo fioco lume ed egli a me le cose ti fi arconte quando noi fermerem li nostri passi sulla trista riviera d'acheronte allor con gli occhi vergognosi e bassi temendo no il mio dir li fosse grave infino al fiume nel parlarmi trassi ed ecco verso noi venir per nave un vecchio bianco per antico pelo gridando guai a voi anime brave non isperate mai veder lo cielo i vegno per menarvi all'altra riva nelle tenebre etterne in caldo e in gelo e tu che sei costi anima viva partiti da cotesti che son morti ma poi che vide che non mi partiva disse per altra via per altri porti verrai a piaggia non qui per passare piu lieve legno convien che ti porti e l duca lui caron non ti crucciare volsi cosi colà dove si puote ciò che si vuole e piu non di mandare quinci fuor quete le lanose gote all'occhiar della livida palude che intorno agli occhi avea di fiamme rote ma quell'anime che eran lasse e nude cangiar colore e dibattero i denti ratto che inteser le parole crude bestemiavano dio e lor parenti l'umana spezie e l'oco e il tempo e il seme di lor semenza e di lor nascimenti poi si ritrasser tutte quante insieme forte piangendo alla riva malvagia che attende ciascun uomo che dio non teme caron dimonio con occhi di vragia loro accennando tutte le raccoglie batte corremo qualunque sadagia come d'autunno si levan le foglie l'una presso dell'altra finchè il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie similemente il malseme d'adamo gittansi di quel lito ad una ad una per cenni come augel per suo richiamo cosi sen vanno su per l'onda bruna e avanti che sien di la discese anche di qua nuova schiera sa una figlio al mio disse il maestro cortese quelli che muoion nell'ira di dio tutti convegnon qui d'ogni paese e pronti sono a trapassarlo rio che la divina giustizia li sprona sicché la tema si volve in disio qui inci non passa mai anima buona e però se caron di te si lagna ben puoi sapere mai che il suo dir suona finito questo la buia campagna fremò si forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna la terra lagrimosa diede vento che balenò una luce vermiglia la qual mi vinse ciascun sentimento e caddi come l'uom cui sonno piglia grazie a tutti